Uccisa a colpi di pietra e gettata in un bosco è la tragica fine di una ragazza ventenne di origine moldava, Irina Bakal, ma da parecchi anni residente a Conegliano con alcune amiche. Ad aggiungere ulteriore tragicità alla vicenda è il fatto che la giovane vittima era incinta. Il suo corpo senza vita è stato ritrovato nella notte tra mercoledì e giovedì nei pressi di un fossato, sulle colline attorno a Manzana, frazione tra il vittoriese e il coneglianese. Ad uccidere la ragazza sarebbe stato il fidanzato, suo coetaneo, Mihai Savciuc, anch'egli straniero e residente a Godega. Ricevuta la denuncia di scomparsa dai genitori della ventenne, con un'indagine lampo i poliziotti del commissariato di Conegliano sono risaliti a lui. Interrogato, il giovane avrebbe in un primo momento negato, poi sarebbe crollato confessando il delitto e conducendo gli investigatori sul luogo dell'omicidio. Domenica i due sarebbero usciti per un chiarimento sulla gravidanza della ragazza. Lei voleva tenere il bimbo, lui no. Era convinto di poter esercitare un dominio assoluto su di lei e il fatto che lei non volesse assecondarlo l'ha fatto infuriare. Appartatisi nella boscaglia avrebbero litigato e lui, dopo aver perso la testa, l'avrebbe colpita più volte con una pietra per poi strangolarla e nascondere il cadavere con foglie e rami tra la boscaglia. Forse cercava di raccimolare qualche decina di euro o più probabilmente voleva simulare una rapina, ha quindi strappato i gioielli della donna e li ha venduti ad un compraoro di Conegliano. Anche questo elemento ha condotto gli inquirenti a Savciuc. Accanto al cadavere sarebbe stata ritrovata anche una pietra, l'oggetto contundente con cui la vittima sarebbe stata colpita a morte. Il ragazzo che si è reso autore di questo terribile omicidio in sede di interrogatorio ha confessato ammettendo le sue responsabilità e successivamente ci ha portato sul luogo dove aveva occultato il cadavere della sua ex fidanzata, che abbiamo ritrovato sepolto sotto una coltre di foglie secche e di rami all'interno di un bosco vicino alla località Manzana, nei pressi di Vittorio Veneto. Dalla ricostruzione dei fatti sembrerebbe che ad esito di un violento litigio l'abbia ripetutamente colpita sul capo con un oggetto contundente, provocandone lo stordimento e successivamente l'abbia poi strangolata, finendola definitivamente per poi occultarla all'interno di questo bosco. Lui non ha fornito giustificazioni, sono tutti elementi che sono ancora in corso di ricostruzione, ma pare che ci fossero da tempo dei litigi fra questi due ragazzi che erano precedentemente legati da una relazione sentimentale. Stiamo verificando una serie di fattori con l'intento di riuscire anche a capire l'elemento scatenante della furia omicida. L'uomo, dopo aver ucciso la ragazza, ha cercato di sbarazzarsi di alcuni monili che la stessa indossava, cercando di venderli ad un compro-oro della zona, e questa circostanza ha messo gli investigatori sulla giusta strada ai fini della sua corretta identificazione e ai fini del suo successivo fermo.